Immagina, immagina il colore del vento, effimero, fioco, fluido, che avvolge le foglie in questo tormentato pomeriggio d'inverno e spoglia all'eggiadro il ramo dell'anima, nudo. Ecco, se colore il vento non ha, allora immagina quel soffio trasparente, leggero spirito affamato di giorni e di tempo, che si insinua invisibile presenza di te. Immagina il sapore del freddo, pungente, scarno, tagliente, che ricopre l'erba in queste inesorabili sere d'inverno e colma silente il vuoto di parole, mute. Ora, se il freddo sapore non ha, allora immagina quel succo di vita, pregnante ricordo di giorni e di tempo, che accompagna memoria presente di te.